bravo, bravo, vimilo però, bravo, vai finissima, basta la patta La sua, la sua, la sua ed è scuro fatto tutto a destra, tutto a destra vai girare quest'azio qui non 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 quest'azio è qui vai girare come è che vuole? come sta? sta su di scelta che non sta lì come sta? ciao ciao